Central Park, New York, il caldissimo è appena degradato, musica, la gente ascolta ma non è un concerto rock, è l'opera italiana in the air, Verdi, Puccini, Rossini. Proporre la musica classica, la grande classica italiana amatissima negli Stati Uniti è come un po' sfondare una porta aperta? Magari, vorrei che lo fosse, ma oggi purtroppo la percezione che la musica classica sia solo, faccia parte dei padri, dei genitori, dei nonni, deve tornare a essere la musica pop, ovvero la musica popolare e di tutti. Musica composta e suonata da giovani, l'Orchestra Sinfonica di Central Park accompagna anche compositori contemporanei. Abbiamo Paola Prestini, che è una delle più grandi compositrici italiane nel mondo, e poi abbiamo una giovane leva, 13 anni, Paolina Castro, del Very Young Composers Program di New York Philharmonic, quindi abbiamo le novità e anche i grandi della musica e i nuovi grandi. È chiaro però che sono le grandi arie che ti fanno sentire a casa. Il progetto Opera Italiana è inserito nei concerti estivi di Central Park, la classica fuori dai suoi templi. La musica è la musica, e in un momento come questo, dove c'è un appiattimento culturale così forte a livello mondiale, e questo è un progetto per riportare la musica a essere la stella polare. Giuseppe Verdi strappa applausi, con Libiamo è scontato. Tra poi saprò vedere il devo mio giocondo, tutto è follia, follia nero. Central Park non è solo il simbolo di New York, ma anche del mondo, perché a New York c'è tutto il mondo, quindi questa è l'idea, di partire da qui per poi andare ovunque nel mondo.